Oh, focus. Ho male alle gambe oggi. Mi sono cagato. Arrivati.
4 minuti più lento. Ma potrebbe essere 4 minuti più divertente. E lo facciamo. Invadere. What the fuck? Ma che strada ha trovato? Ah, ma è bellissima. Oppa, saltino a metà curva, saltini ovunque. My bad.
comunque è vero, con le neghe mi figa metà della fatica che ci sto mettendo adesso sarei andata molto più forte. Stringe. In conclusione, oggi ho guidato veramente male.